Salve a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Qua siamo sul lago trottaria dei Golia Quest'oggi sfiderò Andrea in una gara trottaria Non vi spoilerò il risultato perché sarà una gara molto combattuta Bellissima Dunque mi raccomando ragazzi lasciate like a 10 video Iscrivetevi al canale se non siete ancora iscritti Superiamo i 130 like per questo video a trottare sfida Esperto del lago contro Nabbo Dunque direi di romper dell'alto tempo e via con la sigla Noità 2021 1,6 grammi C'è varietà Eh no adesso metto anche io il Kvank No Sei un bastardo Adesso butto anche io il Kvank Guardalo Dai staccati Però il bianco io ce l'ho in verità Presa No Stai pescando senza l'oste Dio Stai pescando senza il bianco Sì Tutto è superato Vedete che l'ha fatto Sì Sì Un dipposto avrebbe In caduta, in caduta Che trota hai preso? Che cazzo ne so No no è una trota Guarda che lungo È bellina sì E via Una a una Guarda Siamo due a uno Monto tanto sulla caduta dell'esca Dai che questa mi ha bollato sopra Ti ho dato anche l'esca Vincente Ti ho dato il color pelle Dovresti tenere anche la punta bassa Quando la lami Apriamo la spuna allora Oppalala Ma dai Si è scantata La fortuna del principiante Mannaggia Mannaggia Figa se sono scarso Non sento la mangiata Eccan che voglio prima? Sì Maledetto Mannaggia Salta davanti a Max Vai Ah Infelisci pure Adesso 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 Ritorno Salta davanti al Max Max Mi allunghi per piacere Grazie 3 a 1 No no Eh no Uh Uno sturgeon Sì Sì No niente non l'ha mangiato Guarda posso qua Qua davanti a me Guardalo Eh cazzo È andato verso le profondità Era bianco Sì Mi so Sì No non era Ok Forse è questa 4 a 1 Mannaggia Mannaggia Qua c'è qualcosa che mi nascondi La tecnica segreta Sto pescando con le tue canne Con le tue esche No ma la tecnica segreta di recupero No Ecco dai Dove recuperare Dove recuperare Max preparati Dicca troia E poi che non lancio davanti La seconda che ti perdono Oh Non trovo modo di farle mangiare È già la seconda che ti perdono Se ti prendevo lo storione Avevo vinto a mani basse Sturgeon area Con il 12 Forse Sto capendo Vedi che adesso fa il più delicato Perché non ne vuole perdere Max se ti prendessi una nativa dei Golia Come la vedi questa Scura Questa trottina Questa trottina Eh It's C'è il libro nero del trottina C'è il libro nero del trottina Bisogna andare con le ancorette Ah no scusa Eh voglio dire Ti reso l'aereo col drone Parti dall'altra volta Ma dai non è possibile Dove vai? Vieni qua Ma guarda te Guarda mio bastardo Guarda te C'è lo stesso tuo spoon Stessa grammatura Anche mi copi Colore bianco Stai invadendo il mio spazio aereo Che poi sarà 50 metri d'altezza Quello là Guarda scusami Non mi fare un attimo la prova del nome Che devo capire se sono io Che non so pescare Grazie Questo tagliano però No Orco Questa è proprio da area Oh tira Trottina però Cattiva Questa è quella da sfortuna Sì Questa è la canna della sfida Di solito era quella Quella era quella che attaccava di più E questa non prendeva un cazzo Questa è la secca finesse Limited Ultralight Ok è stata una botta di culo Io non ci credo Hai fatto una macumba Hai fatto qualcosa Ho fatto un patto col diavolo Dovevo dire Quella è fantastica Ci ho fatto due carbo da 5 kg in fiume Figura Ha una sensibilità Molto di più rispetto a quella E' strano perché questa è solida Comunque Questa qua che ho in mano io Senti benissimo Senti quando lavora lo spu Non ti sei rotto le palle Di pescare ste trottine? No mi sono rotto le palle Che tu stai prendendo io A Natale a Natale puoi sperare di più Su di noi A Natale puoi Dai Max Vieni qua Tony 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 Oh tira Cattivissima Si Guarda come tira Ma cosa ti peserie E vai Ultima trout